Euroregione.news. Friuli Doc alle porte, Friuli Doc in programma a Udine dal 7 al 10 settembre sarà come sempre l'appuntamento più atteso del calendario udinese, la festa per tutti in chiusura dell'estate e l'omaggio al gusto. A presentare il programma dell'evento nella tradizionale conferenza sotto la loggia del Lionello a Udine il sindaco della città Alberto Felice De Toni, il vice sindaco Alessandro Venanzi e l'assessore regionale Sergio Mediopini. Sarà la nota imprenditrice Giannola Nonino a tagliare il nastro della 29esima edizione che vedrà la presenza di 37 fra associazioni e Proloco, 11 piazze coinvolte, compresa Piazza Primo Maggio, un totale di 70 eventi tra spettacoli e appuntamenti per tutti e in particolare la possibilità di assaporare ben 150 specialità della tradizione friulana, senza dimenticare i menù ad hoc proposti dalle 16 osterie e dai 6 ristoranti del circuito Friuli Doc. Oltre alla musica itinerante che occuperà piazze e vie, sono previsti 4 spettacoli. Giovedì il galà sotto le stelle e nei giorni successivi sul palco anche Jerry Calà insieme alla sua band e Leo Gassman, protagonista dell'ultima edizione di Sanremo. Ci sarà anche una gigantesca pastasciuttata di beneficenza per raccogliere fondi destinati alla casa di riposo di Mortegliano, duramente colpita dal maltempo. Promoturismo FVG raddoppia in piazza San Giacomo, nel salotto cittadino, dove sarà allestito un mercato di prodotti d'eccellenza del brand Io Sono FVG e per la prima volta in piazza Primo Maggio su un'area di 700 metri quadri dedicata anche all'intrattenimento. Farà ritorno anche il premio Eccellenze che premierà 3 figure che si sono distinte nei settori dell'imprenditoria, della cultura e dell'enogastronomia. Possiamo dare a questa kermesse anche un valore politico? Che messaggio intende dare a 29 anni di distanza dalla sua nascita? Allora, quello che posso dire è che l'intuizione che la filiera agroalimentare innervata nel turismo, nella cultura, sia stata una grande intuizione. Il paese non è soltanto industriale, ma è anche portatore di questa tradizione di una cucina che poi è diventata cultura e quindi questa iniziativa partita l'anno prossimo, facciamo 30 anni, è secondo me stata un'intuizione molto forte. Adesso a chi governa la città e il territorio c'è la sfida di innovare questa tradizione e di proiettarla, se mi consentite l'ambizione, a livello europeo. A me piacerebbe molto che Udine potesse diventare una capitale europeo del cibo, della cultura e del turismo. È un'ambizione elevata, ma se non c'è differenza di potenziale tra i morsetti, la corrente non passa. E quindi la nostra ambizione è di cominciare col prossimo anno, che è il 30ennale, un percorso che possa portare Udine tra le città più note a livello europeo, perché è interessante andarci, perché si mangia bene, si vedono cose belle e anche si impara qualcosa.